quando capì che proprio nessuno era disposto ad aiutarla decise di fare il lavoro da sola le settimane passarono e cominciò la stagione della pioggia i semi cominciarono a germogliare ma tutto attorno era cresciuta l'erba selvatica e bisognava ripulire il terreno che vuole venire con me a tagliare l'erbacce? adesso c'è troppo fango in giro non posso aiutarti io non ce la faccio non posso lasciare il mio posto io rischierei di sporcarmi non posso farlo oggi non mi sento molto bene mi dispiace ora direi che lo farò da sola